Buongiorno Mi stai aiutando a scappare, lo apprezzo Come pensi di raggiungere l'acquario? Con la superstrada? No, troppe pattuglie, sarebbe un suicidio Non ho scelta, l'acquario è ovest Basta seguire il sole Io vengo con te L'ho fatto altre volte Ci sono troppe iene in questa zona Manny, ti prego D'accordo Sei tu l'esperta Sì Sì Ebi Sapevi che qualcuno vive qui? Che cos'è? Oh no Sussurrando in spagnolo Ehi È privato Oh mio dio Questa è casa tua Quante alcove hai in questa ZQ? Che, perdone, non hablo tuo idioma Ehi Grazie Per questo? Sì E tutto il resto Sei un amico Andiamo, Ebi Sai che non reggo le motività È sicuro? Forza Bene Fammi gli auguri Quando lo trovi Non fargli troppo male Ci proverò Sul serio Fa attenzione A dopo Ok Devi solo seguire il sole Ok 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.